degli imperatori, il vino immortale, secondo il Marziale. L'area di produzione è l'Ager Falernus, dove si produce tuttora il Falerno del Massico DOP, corrispondente a 5 comuni: Mondragone, Falciano del Massico, Carinola, Sessaurunca e Cendole. È proprio da queste terre che i romani ricavano i vini più pregiati: il Causcino, prodotto sulla sommità delle colline, il Faustiano, prodotto a mezza costa, ed il Falerno, ricavati da uve coltivate da siti di pianura. Dunque vini prodotti in tre fasce altimetriche dell'Ager Falernum e con tre diverse qualità, metodo utilizzato tutt'oggi nella classificazione dei vini francesi. Bere Falerno significa degustare vino DOC prodotto in provincia di Caserta, nell'area dell'Ager Falernum, con l'opportunità di conoscere tre differenti vini: il Falerno del Massico bianco, prodotto con il vitigno Falanghina, poi il Falerno del Massico rosso, vinificato con uve aglianico e piedirosso, e con l'eventuale anche aggiunta minima di vitigni a bacca rossa autorizzati, ed infine il Falerno del Massico primitivo, utilizzando uve primitivo. Una delle aziende che produce il Falerno del Massico da uve primitivo è la cantina Papa. Antonio Papa è un appassionato di storia e andare nella sua cantina significa ascoltare la storia del Falerno, anche in chiave antropologica, percorrere quindi pezzi di storia enologica che parte da tempo e addietro fino ai giorni nostri. Storia del vino, dunque anche storia dell'umanità. L'azienda agricola Papa nasce a Falciano del Massico nel 1988 con suo padre, che si occupava di produzione di annucche, olio e uva. Con l'ingresso di Antonio in azienda negli anni 90, l'agricoltura si è spostata solo sul vino. Dalle ricerche agronomiche e storiche, Antonio scopre che il piccolo arenale di Falciano del Massico, insieme con quello di Mondragone sul versante sud-est del vulcano di Rocca Molfina, sono da sempre vocati al vitigno primitivo, il quale cresce in modo vigoroso su terreno limoso e con il clima caldo. Scopre anche alcuni testi del Settecento antecedente alla filossera che il vitigno primitivo veniva già coltivato in quell'area, citato come primarulo e primaticcio, nomi che riportano al primitivo.